guarda la stella invoca maria preghiera di san bernardo o tu che nell'instabilità continua della vita presente t'accorgi di essere sballottato tra le tempeste senza punto sicuro dove appoggiarti tieni ben fisso lo sguardo al fulgore di questa stella se non vuoi essere travolto dalla bufera se insorgono i venti delle tentazioni e se vai a sbattere contro gli scogli delle tribolazioni guarda la stella invoca maria se i flutti dell'orgoglio dell'ambizione della calunnia e dell'invidia ti spingono di qua e di là guarda la stella invoca maria se l'ira l'avarizia l'edonismo squassano la navicella della tua anima volgi il pensiero a maria se turbato per l'enormità dei tuoi peccati confuso per le brutture della tua coscienza spaventato al terribile pensiero del giudizio stai per precipitare nel baratro della tristezza e nell'abisso della disperazione pensa a maria nei pericoli nelle angustie nelle perplessità pensa a maria invoca maria maria sia sempre sulla tua bocca e nel tuo cuore e per ottenere la sua intercessione segui i suoi esempi se la segui e non ti smarrigi se la preghi non perderai la speranza e se pensi a lei non sbaglierai sostenuto da lei non cadrai difeso da lei non temerai con la sua guida non ti stancherai con la sua benevolenza giuggerai a destinazione